sostenibilità ambientale e sostenibilità sociale non devono essere disgiunte da sostenibilità economica. L'agricoltore, per quanto appassionato, non può lavorare per beneficenza o in perdita, soprattutto perché nel mio territorio, questo è all'ennesima potenza, ha un ruolo sociale fondamentale. Delta del Po, per stare al tema della puntata, è uguale ad agricoltura, ma è uguale a vita, perché nel delta senza agricoltura e senza pesca non ci sarebbe antropizzazione, non ci sarebbe l'uomo, è inutile. Le attività a contorno, artigianali o commerciali, sono lì perché prima di tutto ci sono gli agricoltori. E non dimentichiamo che gli agricoltori sono anche i maggiori contribuenti di un sistema basato sulla bonifica che permette la vita in quelle zone. Il consorzio di bonifica, che nella mia zona è il consorzio Delta del Po, vive ed opera perché gli agricoltori pagano un contributo commisurato al beneficio che ne ottengono. Sì, che beneficio che non va solo agli agricoltori, ma a tutta la cittadinanza. In questo caso di bonifica, perché l'acqua in eccesso viene allontanata, e anche un beneficio irriguo. Giovanni e Milena, ricordiamoci che da noi le idrovore sono accese sempre, tutti i giorni dell'anno. Parlaci un po' delle idrovore, perché all'inizio abbiamo parlato del problema della sfida, quelle che ha raccontato Chiara, che stai aggiungendo anche tu, ma abbiamo anche questo problema del cuneo salino, no? Altra problematica importante a cui bisogna far fronte, no? Guarda, raccontaci un po'. Semplicemente il fiume è sopraelevato rispetto al livello di campo, ci sono continue infiltrazioni verso il piano di campagna, ok? Anche se noi non preleviamo acqua dal fiume, comunque lei si infiltra nei terreni. Arriva. E dobbiamo tenere nei punti più bassi questi impianti idrovori, che sostanzialmente sono delle grandi pompe accese, sono divoratrici di energia elettrica, perché oggi le pompe moderne funzionano a corrente, ok? Il consorzio di bonifica nella mia zona è il maggior consumatore di corrente, milioni di euro all'anno per tenere bonificati un comprensorio di circa 63.000 ettari. Okay? Ci sono qualcosa come 42 impianti idrovori dislocati nel territorio, ma servono anche per allontanare le acque in esubero quando noi le attingiamo dal Po per i nostri scopi irrigui, perché d'estate abbiamo bisogno di acqua per irrigare. Vi ricordo che una sapiente, direi, politica comunitaria e regionale ha permesso agli agricoltori di ammodernarsi, okay, negli ultimi decenni. La prima esigenza nel mio territorio è stata quella di avere grossi impianti irrigui. Il nostro tessuto aziendale, nel Delta ci sono aziende che hanno una maglia aziendale molto grande, 4, 5, 10 volte di più della media nazionale. Non è difficile avere aziende di 100-200 ettari. Okay? Ci siamo ammodernati, abbiamo comprato macchine irrigue, dai rotoloni ai pivot, ai regger, quindi grandi macchine di irrigazione. Vi posso dire che da un punto di vista imprenditoriale è una sconfitta amarissima dover lasciare queste macchine spente, perché il fiume ti riporta indietro dal mare acqua salata. E sapete cos'è il problema? Il problema è ancora una volta di origine umana. Ci sono i sistemi per controllare l'entrata della cuneo salino, basterebbe che fosse garantito un deflusso d'acqua dolce, il minimo deflusso vitale, in modo che il fiume abbia sempre da prevalere rispetto al mare. Purtroppo a monte, rispetto a noi, che siamo gli ultimi nel fiume, nella vita del fiume, i prelievi un po' così disorganizzati e un po' così, diciamo così, in ordine sparso, fanno sì che il deflusso minimo non sia più sufficiente per avere questa vittoria dell'acqua dolce. E non si riesce a trovare una quadra? Guarda, ti ho fatto una domanda difficile. No, serve un'autorità unica che abbia, diciamo, il potere e il controllo, una sorta a di monte e a valle, commissario per il Po, certo, che è stato istituito l'anno scorso, e proprio in virtù anche del problema nato nel 2022 molto pesante di cuneo salino, e è
fondamentale questa figura, perché si prenderà la responsabilità di garantire questo minimo deflusso vitale al fiume, perché se tutti dunque, lungo l'asta del Po prelevano in maniera indiscriminata, noi che siamo gli ultimi rimaniamo senza acqua.